Der Ruf der Dorfschönen von Cabras ist nicht unberechtigt. La fama di cui godono le bellezze locali di Cabras non è ingiustificata. In Sardegna ci si meraviglia spesso della sana costituzione del colorito chiaro delle donne, soprattutto se paragonato con quello nero africano degli uomini, ma è raro ammirare tali gote bianche e rosa come qui a Cabras, per giunta villaggio ancora malsano e colpito dalla malaria. E queste madonne, dalle lunghe ciglia, sono in grado di regalare occhiate davvero ardenti e sanno rispondere prontamente ad una battuta scherzosa con motetti geniali. In Orune verabschiedeten wir uns von unseren bisherigen Begleitern. A Orune ci accomiatammo dal nostro compagno di viaggio, un funzionario continentale impiegato a Nuoro, che su questo villaggio ci raccontò cose incredibili ed espresse il parere, non troppo lusinghiero per i suoi abitanti, che sarebbe stato meglio collocare un cannone sulla montagna e spazzare via il villaggio intero, abitanti compresi. Ci diede anche il consiglio di non scambiare a bitti parole in tedesco, altrimenti, e fece un gesto come solo un napoletano sa fare per indicare l'atto della decapitazione. Benché fossimo convinti a priori dell'esagerazione di queste affermazioni, esse ci impressionarono sensibilmente e a bitti evitammo sulle prime di farci riconoscere come tedeschi. Ragion per cui in seguito dovremmo ridere, perché in nessun altro luogo siamo stati onorati come abiti, appena si seppe che eravamo forestieri recatisi lì per ragioni di studio. Zu den wenigst bekannten und besuchten Teilen Sardiniens zählt das Sulcis. Una delle regioni meno conosciute e visitate della Sardegna è il Sulcis, che occupa la propagine sud-occidentale dell'isola e con le sue montagne si estende a sud della linea ferroviaria Cagliari-Iglesias. Il Sulcis è raggiungibile via mare soltanto tramite i piccoli porti abbandonati o via terra attraverso le carrozzabili esistenti. La pessima fama, del resto ampiamente giustificata, che queste regioni godono a causa della malaria, non favorisce certo l'incremento delle vie di comunicazione. Soltanto una ferrovia mineraria che trasporta i materiali d'estrazione dalle montagne ai porti richiama alla mente che anche questa regione, come tutta la Sardegna, è ricca di giacimenti minerari.